Ce qu'il faut dire, Attends, aspetta che mi dice lui quello il faut juste dire que, bon, effectivement, là je crois avoir compris ce que vous avez dit, les maisons, etc. Mais, non, mais le la groupe, culture du champagne. Le groupe Jacquard a un avantage par rapport aux maisons, c'est que nous on a des sites qui sont répartis sur répartis l'ensemble de la sur Champagne. ouais. Donc en cas de grêle, de gelée, etc., on est mieux armé et on a un taux de réserve qui est plus important que non, parce qu'ils se développent un peu ils se développent un peu les vignerons dans les alors là, bon, ça c'est un autre domaine de concurrence. Chacun son gioco. Allora, sì, per tradurre quello che viene a dire, poi parliamo dei vini di riserva, diciamo il grosso privilegio che ha questa maison è di avere delle cantine nelle 3 grandi zone dello Champagne, per cui possiamo così attingere una grande diversità di uve, di vigneti, e questo ci permette di affrontare la geografia dello Champagne e la larghezza del vigneto, 100 km est-ovest, 150 sud-nord, e quindi così siamo in grado di avere una qualità eccezionale anno dopo anno, cosa che non tutte le maison hanno, perché la maggior parte delle maison sono limitate a una certa zona. Ancora peggio, diciamo, è il piccolo produttore che ha un suo vigneto e che non ha nemmeno vini di riserva per poter diciamo, compensare quello che può essere una vendemmia troppo tipica di un anno particolare. Qui in particolare vedete il reparto dei vini di riserva, che in questa maison rappresenta quasi un terzo, 20.000 ettari in tutto, 20.000 ettolitri in tutto, e quindi ne aggiungiamo da 20 a 40% a secondo delle annate per poter compensare le vendemmie, che in Champagne non sono mai perfette e sono sempre un po' tipiche di quello che ci ha dato la natura in questa regione molto a nord d'Europa. Quindi quando la vendemmia è troppo fredda, troppo acida o troppo diluita o troppo calda, abbiamo vini di riserva per poter aggiustare il gusto e quindi per poter avere un gusto costante anno dopo anno. È il privilegio della Maison Jacquard di poter avere questa ricchezza e quantità di vini di riserva. Ok, va bene? Merci.